Una nuova rivelazione pesante è appena emersa dai retroscena del mercato europeo e mette Napoli e Juventus su una rotta di collisione diretta per lo stesso obiettivo. Secondo le informazioni di Sport Italia, riportate dall'esperto di mercato Alfredo Pedullà, Youssef En-Nesyri è al centro di un vero e proprio duello tra i due giganti della Serie A. L'attaccante marocchino del Fenerbahce vede di buon occhio un trasferimento in Italia e sa di essere osservato con grande attenzione non solo dal Napoli, alla ricerca di un centravanti forte fisicamente e decisivo in area, ma anche dalla Juventus. Lo scenario è di assoluto equilibrio e qualsiasi mossa può rompere questa parità in qualsiasi momento. Pedullà è stato diretto nello spiegare il quadro generale. En-Nesyri rappresenta una soluzione concreta nello scontro diretto tra Napoli e Juventus. Ma nel caso dei bianconeri non è la priorità assoluta. Il giornalista chiarisce che il marocchino è considerato un'alternativa al vero obiettivo principale della Juventus, Jean-Philippe Mateta, attualmente al Crystal Palace. Fino a circa 48 ore fa, la Juve non aveva presentato alcuna offerta ufficiale per En-Nesyri proprio perché era totalmente concentrata nel tentativo di chiudere per Mateta. Questo ha mantenuto il Napoli in una posizione di parità nella corsa, senza un concorrente che avesse già mosso il primo passo decisivo. Tuttavia, il dossier Mateta è tutt'altro che semplice. Pedullà ha svelato un dettaglio cruciale: la Juventus ha già raggiunto un accordo sull'ingaggio con l'attaccante francese, abbattendo il muro che sembrava bloccare la trattativa. Ma sul cammino c'è un ostacolo enorme. Il Crystal Palace non ha alcuna intenzione di facilitare la cessione del suo giocatore chiave in un momento delicato della stagione. Il club inglese sarebbe disposto a chiedere una cifra vicina ai 40 milioni di euro, in un tentativo quasi disperato di trattenere il suo riferimento offensivo. È qui che l'operazione diventa estremamente pesante, persino per un club abituato a grandi investimenti. Pedullà è chiaro e persino didattico nell'analizzare la situazione: se vuoi l'attaccante, paghi il prezzo. Altrimenti, esci di scena. Non esistono scorciatoie né soluzioni intermedie. Ed è proprio questo stallo che potrebbe riportare En-Nesyri al centro della scacchiera. Se la Juventus decidesse di abbandonare definitivamente la pista Mateta a causa delle cifre richieste, il marocchino del Fenerbahce tornerebbe a essere un'opzione estremamente concreta, sia per i bianconeri sia per il Napoli. A quel punto, la sfida diventerebbe frontale, senza intermediari né distrazioni parallele. Per il Napoli, lo scenario è strategico. Antonio Conte vuole un centravanti con presenza fisica, esperienza internazionale e capacità di reggere il peso dell'attacco nelle grandi partite. En-Nesyri si inserisce perfettamente in questo profilo. Allo stesso tempo, la dirigenza osserva con attenzione ogni mossa della Juventus, consapevole che qualsiasi passo indietro su Mateta potrebbe accelerare il movimento della rivale. Ci troviamo davanti a un classico gioco di pazienza, in cui chi sbatte le palpebre per primo rischia di perdere il vantaggio. Ora voglio conoscere la tua opinione, tifoso del Napoli. En-Nesyri è il nome giusto per vincere questo duello di mercato contro la Juventus. Vale la pena puntare tutto su di lui nel caso in cui la Juve rinunci a Mateta? Lascia il tuo commento, partecipa al dibattito e dici come vedi questa sfida diretta tra rivali storiche. E se vuoi sostenere il canale per continuare a portare analisi approfondite, retroscena esclusivi e informazioni calde come questa, considera di inviare un super thanks. La tua partecipazione è fondamentale per mantenere questo lavoro vivo e indipendente.